La polizia Devo chiamare la polizia, signore? La polizia? No, impiegherebbe dei giorni ad arrivare con questa tormenta di neve! Questa sarebbe stata la notte perfetta, meno che entrerai il tuo fratello! Rattaclantete! Florence, vieni avanti! Tranquilla, sei uguale! Vieni, vieni, vieni! Ciao! Oh! Non lo vanno, non lo svolgersi! Ciao!